PORCO DIO! Ricordati di mettere il tappetino in terra che altrimenti mi allaghi il bagno Tanto c'è la scema poi che deve pulire Dio porco se venite avanti ancora vi do un puio Aspetta che mi fermo un attimo eh, aspetta che mi fermo un secondo eh Ohhhh, guarda che sei fantastiii Dio cane, Dio cane, Dio cane, Dio cane Dio porca madonna di Dio Scusa di Dio mi spingne, p***i Chi sa che non mi incazza, eh Non è possibile che a te ancora non t'hanno licenziato, ma che incredibile Se non vestibio guarda ALUNNI VERIFICA Ti banchi E' il grande giorno arrivato Senza le maiuscole, senza i punti Cercate di essere veloci Ma non si riesce a capire un cazzo PORCO DIO